Allora scegliamo tutti quanti La Vagner No la Rob Va bene la Rob S-B-O-R E' un 8 E' un 8 Ah è un 8 E' un 8 Tizio guarda vedi di già di calmarti perché ci metto due secondi a uccidere tutti quei fiorentini del cazzo Andata Che cazzo è la roba Che ci sono invece dei fratelli Che sta andando a fuoco tu If you like Moodle Video you will love Moodle Life Link in the description below Oh guarda un sicino Oh la prima Mi tocca il culo La prima gara facciamo la serena Vecchio Aiuto il cazzo Non so come si respawna Tieni il triangolo No giù mi Allora io c'è una macchina che batti l'erci Andre ti voglio ringraziare per questa mappa bellissima Non ringraziarmi troppo presto Ma hai sparito Ma Dai hai hai una gara tranquilla donna Eh porco Oddio no Andre che cazzo è fatto Andre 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 che è sta roba Ma perché sei un secondo poi Ma come è possibile che sei un secondo Oddio ma che cos'è Eh bisogna Eh bisogna Io mi vado a destra non mi toccare Vick è prima Ragazzi cosa sono sti cose in voi Vick lasciami di sotto per favore Ossicina non ti preoccupare No Andre Che cazzo è sta roba Andre cos'è sta roba No Andre Che chi le scelte le mappe Andre ha detto che era una mappa tranquilla Questo è il livello toberman Ma come è il livello toberman No Ma Vick sta roba non ci riuscirà mai a farla ragazzi Ma come no No È troppo intelligente Oh ma Vick ce l'ha fatta No Oddio Io non ce l'ho fatta Ti scoppiasse una ruota Eh vabbè manca a far così Ma no ma manca una volta Yumi sta attenta che arriva la palla se si usi ma eh Ma io sono fuori dalla pappa Ma non puoi mettere paura alle persone dicendo Arriva la palla Se arrivi ultimo Ma la palla non arriva Cioè sono fuori dalla pappa Eh la palla arriva e come? Te ne arrivano di tutti i ultimanti Un giocoliere diventi Chi è secondo? Io Io Ti devi spostare Hai capito? Il mio culo non ha così tanto spazio però Eh però cazzo È bene E me la palla apposta Brodello si ti ha spostato in un doppiazione di D-Max Ehi sorella il mio culo non ha così tanto spazio No veramente se mi tocca Ti gioca la D-Max Come si ripristina da mouse e tastiera F F F Assaggia la mia pole F Ah sto arrivando F Devi tenere a premuta Ti devi premuto Yumi No Va bene Un ad uno li faccio un po' di tutto Va bene No Sono caduto alla fine Io propongo che per la prossima gara dobbiamo essere tutti quanti dei nobili Eh vabbè E niente Eeeh Gentiluomini Mi raccomando non spingete No però adesso Ecco adesso Mi vuole informarvi che c'è un pochettino un incluse Va bene Poteva andar peggio Eh signore che cosa stava per dire un orco Cosa voleva dire? In front of me Mi state dicendo che nessuno ha sbagliato? Conte o sicino Vi è una strada dritta Madonna mia Eh Che cosa ti fa lei qua? No Vi che non ci passiamo No ragazzi Va allargato No toglietemi Brevatemi Cosa sono tutti i salti mortali Ragazzi sta andando nel buco fortissimo Attenzione Ci sono le palle Oddio Eh vabbè Se arrivi l'ultima Vicky è arrivata l'ultima Devo andare avanti Devo andare avanti Strike Ma Che cos'è che ha distrutto Questa è questa roba Ho visto una cosa esplode Oddio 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 Chi è il bianco? Eh io so bianco Ma mai nella vita sei bianco Sei più nero di un mono Di chi? Di chi? Dimmi di chi? Dimmi di chi? Di me Sei più nero Ma perché ci sono tutto sotto? Ci sono raga Sta venendo a mal di testa Uno No non ci credo che vince Vic Non ho ancora vinto Non parlare Vi è potuto sfiga Vince Vic La prossima curva a diritto Ma è già finito No c'è il traguardo A diritto Vic Non ci credo Non ci credo Raga No dalle stalle Dalle stalle alle stalle Io Non ci credo Ok io Non ci credo Non la potevo giocare Voglio la sega Una palla me la giudicherò pure io Sempre gentili educati? Mi piace se quella di prima eravamo gentili educati Me l'ho già dimenticata Educati? Ma tanto questo mi sembra facile no? Scusate No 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 Scusate Felice Ossicinatevi What the fuck? Niente alla fine Ossicinar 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 Salve signor Muso Oddio dove si va? Conte Orco Conte Ussicino Lei ha prego di ritirare il premio In cassa l'ammazzo Oddio Oddio Dottore buonasera Guardi I parcheggi No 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 ce la vedo Non vedo No voglio piangere Oddio Aiuto mi sono iniziato da c'è la outta oh no dai dai bisogna girare no voglio una paura io ho deciso no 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 oh i'm stuck please finisce ma dove c'è bisogna andare? oh che giù sono oddio oddio ce l'ho fatta Ma è semplice, è semplice Devi andare in alto e poi all'ultimo girare No, che cazzo ho beccato Porca bocca Oddio, ma ci sono Ok, credo che questo sia un po' Andri, che cazzo ci sono? Dove bisogna andare? Andri, che cazzo ho beccato Mi stanno andando finisce, non so Basta, spero non armi da dietro Una classica ragazza milanese Oddio, no Andri No, Andri, ci sono le moto Guardami, guardami, guarda lì Che cazzo No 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 Non ci fare Non riesco a farlo No Aspetta che qua sto per essere tritata Queste cose No, no Farmi superare così dai fenicotteri Ma che ha messo i rumori, madonna Guarda Vicky, guarda là Oddio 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 Comunque mi fa piacere che siamo tutti tranquilli. Oh, ossicino. No, non ti tocca. No, no, Yumi. Yumi, Yumi, non ti tocco. Andri, ti vedo. Ti vedo, ti senti tu. Ok, stai, io sto di qua. Ok, l'ho tenuta. Bravissimo. Ok, con calma, con calma. Si può cambiare in volo la macchina. Vorrei toccarti fortissimo. No, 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 no. No, non ti tocco, non ti tocco. Oddio, ci facciamo male. Non ti tocco. Io mi vai un po' più a... Io mi vai un po' più a destra. Tortellini? Ok, di tutto. Felice, quanti per il Dio. Gira. No, non gira, non gira. Daga. Ok, questo è semplice. Questa è semplice. Siete tutti in davanti. Veramente, Muso, non ci provare. Non ci provare. Andri. Che figlio di Dillo Dillo diventa il mio eroe Anche mia madre me lo dice Andrì ho fatto la nuova tecnica Ribaltarsi con un riccio C'è un fallito proprio Quanto profondo come insulto Ma si è fuori di testa Ma come c'è il traguardo Non date la fastidio a Yumi che sta cercando di finire il giro No Yumi Contro sterza bravissimo Scusate Chiaro prima come è successo Mi piace anche questa costanza di non voler guadagnare Yumi brava Perché appunti C'è la quinta qua C'è il tabellone per tre minuti Leggi l'inizio No Please rate the race After you are done Per favore dai un voto al razzismo Dopo questo fatto Dopo questo fatto Oh la sborra la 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 No la sci SC1 SC1 Eh fa cagare Perché andiamo di sborra La penetrator E sborra E le tirito ragazze Mi ho preso la sborra Ma comunque ragazzi Ci sono due ragazze Se potete evitare di dire ciò che cosa Che cazzo Qua non me l'avevi detto Avevi invitato delle ragazze C'è Andri Eccomi C'è patatina 15 Patatina 15 Ah tecnicamente questa gara non è per beginners Però Ecco proprio Infatti abbiamo già fatto 5 gare no Tanto tra di noi non ci sono beginners Ragazzi Dovemmo andare Allora qua c'è un altro warride Però dovrebbe essere semplice Dio chi era quello Cessione all'interno Sì è semplice No no Lo dobba Lo dobba per andare Oddio Porco Esatto È lui Era meglio a penetrator Madonna ficche Ma che cazzo C'è La sto tenendo bene La sto tenendo bene La sto tenendo bene Vieni qua No Ci sta meno tanto Porca troia Bravo Così cade tu Sei sceno Eh cazzo Sì cazzo Mi è toccato Io mi sento felice Oh gauto di merda La penetrator Mamma mia Veramente Sai che in realtà Chi è quello bianco davanti Sto fermo Voglio la tua marcia Ma Tu sei No stai uscito Dammi la macchina Dammi la macchina Dammi la macchina Ma fa culo No ragazzi Ma non gira un cazzo Stamacchina Eh ne hai scelto te Tu eri tritor Raga come si spara No Vecchio ma la portiera Eh bra S'ho sceso Freno Ha cambiato Ok Ok Andrì Tu eri un pezzo di merda Perché tu utilizzavi le bombe Eh sì Ma mi sei andato bene Eh va bene Via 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 No eh Che cosa finisce Ossicino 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 Veramente ti faccio vedere Che cazzo mi viene Se vede una cazzo di macchina Oh che bello Andrì abbiamo uscito Tutte persone civili Per le caratteristiche Avanti a me Mannaggia la miseria Eh che è che cazzo è che Stai colpito Vecchio Non lanciare una granata Perché ti attiro io Una granata in cuore Dai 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 Eh lo so io E la sta lanciando Chi Con lo schifo bianco Guarda dietro la tua macchina Ok fratello Aspetta che arrivano gli altri Aspetta No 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 Vic vieni qui No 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 Vic vieni qui La sta chiamando tipo cane Ha fatto qualcosa Vieni Appena ti dico via No che cazzo vuoi fare Non si può fare così che in due No eh Andrì non si può fare No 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 Dio santo Non si è esploderti veramente Il culo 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 Ma che poi ti stai Arrabbiando con me Vic ma mi ti ha fatto saltare Andrì Non è stato Andrì Regà Non ci chiedere Stato Andrì Regà ma c'è anche Yumi Nella Dai Umi dai Umi Dai Umi Dai ti aiuto Dai ti ti aiuto Sei troppo avanti Per i miei gusti Andrì butta giù quel cazzo Di pala al partero E' lontanissimo Stai lontano Se prendo velocità Vedi cosa Come Sì sì Cosa Aspetta che c'è La velocità a lui No qualcuno mi ha fatto Esplodere le gomme Non ho preso Il grilletto Te lo giuro E io E' un vol dubbio Mi che rega Ossicino Sono tanto Famili E niente Che diciamo La recupero Porco Deco Fratello A me Ma manco Di che fosse Ossicino Che era A prossimità Non ci posso Mare niente Eh guarda Lo sapevo Non mi dite niente Ho paura Vic Tu mi tradisci ora Tu mi tradisci Tu mi tradisci Tu mi tradisci Ti ho fatto Lidire Non ci credo Ragazzi Che è arrivato Non ci credo Che è arrivato ultimo Per colpa di Muso Sono arrivato ultimo Io sono ultimo ragazzi Sì Vai Ho preso Ho preso Ho preso Una multa Sì Una multa Vecchio Era la mia Amina Prossimità Mi dispiace Fratello Non ti preoccupare Baby you Give me Five and five You giving me Windering You don't Got a butterfly Baby you Give me Five and five You giving me windering